Inizio la prima ripresa Inizio e inizio e inizio Inizio e inizio Inizio e inizio Dai Andrea Porta colpi Fitte col Gep Mette che a desto Non dirgattere Non dirgattere Inizio e inizio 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 Dai Andrea Ho pure mandato il fegato Dai Andrea Dai Andrea Dai c'è il ritmo Dai Andrea Dai Vai Destro da chi? Dai Andrea Tira Andrea Dai Andrea Porta colpi Dai Andrea Porta colpi Dai Andrea E' il destro Mette che Andrea Non risparmiare per il destro Mette che lo Ora Dai Andrea Che è il destro Parti subito Subito destro Bravo Dai Andrea Parti dai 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 Destro Destro E' il fegato E' il fegato Andrea Dai Destro Andrea Dai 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 Stai coperto Stai coperto Stai coperto Andrea Alizio Stai coperto Quattro in sotto Stai coperto Termina